Bordighera. Nel mare si tuffa lo sguardo dei vecchi e la brezza marina è la brezza dei monti. Nelle palme all'orizzonte pupille di scogli e iridi di rocce. È la preghiera del sant'ampeglio dove il gabbiano vola senza riposo e nel crepuscolo lo sguardo rinasce in un'aurora di echi di luci. Grazie per la visione!